Si attorciglia il collo, il bisbiglio che soffia, un brivido lontano, un suono che tocca, rinasce e si lirica, la musa lo ascolta, vibrante e si libera, lo incornicia la bocca. La mia testa, scapigliata, maltrattata, ansiosa e complicata, mai a nulla si è adattata, spudorata, ingrata, una scossa, incasinata, rifiutata. Lei è fottuta, innamorata, ma in questa vogliosa distruzione ci sarà la frustrazione di chi nasconde la propria religione in un uniforme da maschione? Ah, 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 oh, pazzo! Eri pace in piume di struzzo. Alte fiamme ardono il mio corpo. Lo sento scrocchiare mentre si ritira a gucciolare. È quasi morto. Ma alla mia anima ignifuga nulla si può fare. Non la si può domare, niente resa. Chiamatemi strega.